Vuoto di tempo Dove le assenze di luogo Esalano nebbie E gli autori degli spiriti Coronano di spille gli eroi Trastullando i sonagli coronati Da sferraglianti colpi di buffone O tu, o tu, or su Color di mattone E mettici un corpo Mettilo solido E poi sottile Toglilo di mezzo Così che quel concepimento Possa dirci qualcosa Che ha sognato la morte E l'ha infilzata Con la spada Da un lato all'altro Scoprendo così il fondo D'un universo Che ha infinito Nella sua fine E l'ha infilzata Che ha sognato la morte E poi È abit конечно Questa è già È abit 측imazione Grazie per la visione! Grazie a tutti!